il temporale è normale e beh anche quando è capitato che camminavamo che pioveva ma niente volevo riprendere qualche fulmine però è bella questa pioggia temporale, no? bello bello il temporale montanaro anche bello il temporale montanaro non è che viene il girafrana? con tutta questa acqua? nooo seppolti dalla frana cos'hai fatto? oh no sta già diminuendo bello bello ciao